È partita intanto la serie più accreditata dei 1500 metri femminili con Nicole Reina che si porta al comando, subito superata da Nicole Maiori. Partita decisamente solerte, qui servono i tempi, quindi serve correre forte a prescindere dal piazzamento. Nicole Maiori che ha preso già un certo margine sul resto del gruppo. E attenderemo al passaggio ai 300 metri. 11:01 per Gaia Morelli. Grazie Roma per l'aggiornamento finale del triplo. Prima serie dei 1000 ori in testa, in solitaria. 51 passaggio 300, poi Reina, Sidenius, Algeri, quindi De Marco, Acerboni, Gandolfi. E poi via via tutto il gruppo, già decisamente sgranato per un passaggio ai 400 al di sotto del 10. Nicole Maiori al comando per un terzetto e il seguitore tirato da Nicole Reina, tallonata dalla classe 2006 Sofia Sidenius, dalla classe 2004 Riana Algeri. Prenderà anche il passaggio ai 500 metri dell'atleta milanese che transi attorno a 1:43. Il momento per Masiero, Irene Masiero, Atletica Varese. Ai 600 metri il passaggio a 1:43 ovviamente di Maiori che è in testa, mentre si è agganciata anche Nicole Acerboni al gruppetto delle inseguitrici. Nicole Coppa guida il secondo gruppo con De Marco, Gandolfi e Papalia. Ricordo a tutte le società la conferma con i nomi dei partecipanti delle staffette 4%. 11:62 Irene Masiero, ultimo salto da lei. Alessandra Prina, è il suo momento. In quanti siamo qua? 100, 200, 300, facciamoci sentire in tutto. 2:53 intanto il passaggio di Maiori al chilometro, mentre coraggiosa l'azione alle sue spalle di Sofia Sidenius, la più giovane del gruppo che si incarica di tirare il quartetto delle inseguitrici. Inizia l'ultimo giro a 3:10, 3:11 Nicole Maiori per provare a scendere sotto i 4:20. Sidenius, Algeri, Reina, Acerboni nel primo gruppo delle inseguitrici, poi il tandem composto da De Marco e Coppa. Quindi col 151 Papalia con Gandolfi e quindi un altro gruppo di inseguitrici tirato dalle due atlete Bracco, Gennaro e Menatti. Silvia Latella, vediamo con quanto la chiude. Intanto a te Cesare questa ultima tirata. 120 finali, grazie Ruben per la prima serie, la testa della prima serie di 1500 con Nicole Maiori, processo atletica che va ad avvicinarsi al traguardo per portare più punti possibile al club biancazzurro. Va ad avvicinare il suo primato, prova a scendere sopra i 4:20, ci resta appena sopra, 4:21,67, gran tempo per Nicole Maiori praticamente in solitaria. Nicole Reina migliora il primato stagionale, seconda, Algeri è terza, non troppo lontano dal personale, Acerboni quarta, attenzione Sidenius quinta, con un gran tempo per essere in allieva, sesta De Marco, settima Coppa, in ottava posizione Menatti, nono posto con 110 per Tarmolini e al 10° posto Eleonora Gennaro. Questo l'ordine d'arrivo provvisorio per quanto riguarda la top 10. Vai Ruben. E stiamo aspettando i risultati di Francesca Di Cerbo.